Mira muchachio Ergiano, chiero una empanada di canale Chiero una empanada di canale ... ... Pero marico, el calor esta heavy Verdeación de calor, muchachos Fai un po' di ultimo Un po' di lui Un po' di più Un po' di più Un po' di più Prende i 100 boli Un po' di più Un po' di più Oh, che sarebbe Oh, ma che vero! Oh, mio amico, è così terribile! Guarda, ragazzo, Evergiano! Voglio un'empanata di casa! Voglio un'empanata di casa! Ok, ha regato alla... Calora rechon! Sì, vergassion Aaaaaah Vergassion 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 de calor La maina ta buona Look at this La maina ta buona paizano Habana ta buona paizano Paizano Toshni, toshni